Hercules, seduto, seduto, bravo, Hercules, zampa destra, bravissimo, no, zampa sinistra, sì, ma quanto sei bravo, mi chiedi, sì, Hercules, dammi il 5, bravo, mi dai il 5, no, 5 solo, sì, bravissimo, Trespolo, su, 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 bravo, scendi, bravissimo, cotto, sdraiato, giù, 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 bravissimo, bravo, hey, Hercules, transportino, bravissimo, ya, Hercules, vieni, sì, su, bravissimo, Hercules, salta, ok, passa.